Siamo ad Assisi Nella antica chiesa di Santa Maria Maggiore Unita al Vescovado Dove otto secoli fa Il giovane Francesco Si spogliò di tutto Per conformarsi a Gesù Il figlio di Dio Che si è spogliato della sua gloria divina Per essere uno di noi Fino alla morte E alla morte di croce Francesco capì Che solo spogliandoci di noi stessi E rivestendoci di Cristo Possiamo essere felici Ce lo spiega anche un giovane del nostro tempo Carlo Acutis Sepolto in questo santuario Amava dire Non io Ma io Diceva anche Se vogliamo essere originali Come nasciamo E non fotocopie Come spesso diventiamo Non c'è che una via Seguire Gesù La spogliazione La spogliazione E il segreto Di una vita bella Gioiosa Generosa Una vita vera La spogliazione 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 Grazie a tutti